Ok partita Eh sta sparmando 9000 punti Vai Ready? Go! Aspetta no no aspetta in fase Oh cazzo ECHE! ECHE! No! Prego dimmi che non hai registrato Vabbè vabbè No Questo va messo come finale In qualche video che facciamo Come clip bonus No Peggy18 C'è scritto Raga ce ne ho tutti quanti qua state zitti Ti ho sparato in testa eh Vai vieni qua alla prison vieni alla prison E' di quando apre la porta Tu sei vicino alle rovine Piccio Sta prendo Chi è che ti va Chi dalle rovine Due a terra me ne vado No Un coltanto che gira intorno alle rovine Un coltanto che gira intorno alle rovine Chi si avvicina alla jail Ma lagga sarà Andrea Lagga sarà Andrea Sono io che sto taggando Se venite Chi viene alla tenda deve avvisare Se non sparo Avvisare Ragazzi ho fatto bene a sparare a SEM Chi è che c'è Dalle rovine Bambi davanti alle rovine Vieni Io io bambi fermando alle tende Ok Vieni alla tenda venditi un'arma e vieni alla jail Al jail la tobalota Qualcuno sta attraversando il coltanto Oh Fresh Fresh alle tende È Zimus È Zimus Ok Chi è che sta attraversando invece la Chi è che può bendarmi qua le rovine Parata quello Ok Max ha colpito quello con la maglietta blu Ce l'avete all'hangar a fianco Vado a bendare Ragazzi vado a bendare Andrea alle rovine Esco dalla jail Ok No Non c'è già qualcuno qua le rovine Sono io Senti Non venire qua Sì sono io quel ciascoglione Bellarm Chi è quel bambi Eh di quando riesco a passare Mi ha poccato Sam Chi è quel bambi Chi è quel bambi Ma non andrei io ti ho visto guardare qualcosa Io non mi fai Ha andato un altro Ha andato un altro No non hai capito Chi è che ha detto che l'ha poccato Sam A me ma ha poccato Eh Hai vedito qualcosa da lì Si c'è la prima Solo ti dico io apri la porta Vai apri C'è un fresh dalle rovine Stai morti No Quello è Quell'altro Clash alle rovine ciccio Chiudi chiudi No Uno è andato Ti ho sparato io eh L'ho colpito sicuramente Però col rack non so se l'ho ucciso Break un attimo Chi è Chi è dove sto sparando io No No Siamo fuori dalla jail Siamo fuori dalla jail Ragazzi si chiude questa porta No No Dovrebbe essere morto ragazzi No Mi sa che è passato dietro No no Mi sa che è passato attraverso il muro E è uscito dalla jail dietro Fate un giro dietro Oh Verso il grande Verso la Attento però Per bug semplicemente Eh Un bug di merda qui Lo serve Eh lo so Ti ha fatto tutto lui Tutto Andria hai spazio Andria hai spazio Andria? Hai spazio Per le granate No L'unica cosa che vado a prendere È il fucile di quello Ragazzi ricordatevi Mettetevi La granata Nell'inventario Break un attimo Break un attimo Che mi hanno circondato Porca madonna Ok Metto questo a terra lì Mi serve qualcosa? No no Vado a recuperare C'è il ciccio che Hanno bisogno di aiuto Penso In prigione Ma si è proprio Uno stronzo Non mi è Chi è che sto correndo Verso al prigione? Regà Casco azzurro Chi è? Io Guarda che mi sei buggato Chi arranca? Chi è che tira? L'ho sparato io Vabbè Ogni tanto la tenda è a scampare Ogni tanto la tenda è a scampare Se entrate ditelo E se entrate ditelo N'ho fatto un altro N'ho fatto un altro Hangar Hangar civile? Mi siamo fatti a vicenda Ho fatto altri due Però raga Mi lancio io all'hangar civile Chi è l'hgc? Io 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 Non è l'hangar Non è l'hangar Si sono appena sparato da là Abbiamo due a destra E uno a sinistra minimo Voi siete già partiti per i boschi sotto? Sono dietro apparati speciali Ecco vi vedo Ma siete con noi? Ciscio perlomeno con noi Sì, sotto ecco voi Andiamo sotto, regà Non possiamo andare a nord Perché ci ha spazzato anche un mondo a sinistra Ci ha spazzato anche un mondo a sinistra Io ho capito da dietro Non andare Eh, da dietro appunto Però se andiamo verso il bosco a nord Ho preso Morto Mad Bello, regà Visto Questa era il Mosin sicuro? Sì, Mosin Troppo forti Sera Tan Bene il Mosin Copritelo Un luned bravi, regà Così vi voglio Beh avete cominciato il fighting Cosa aveva? Cerchiamo di salire più alto per te Tutto fuori unico, era un po' di roba Dai via, così li voglio Non c'è uno qua sopra dice Nel bunker si Nascosto, ha una cappa con cittore, nascosto Come cazzo Come cazzo lo faccio? Si, mi sa che è un altro cappatore la cappa Ho capito come cazzo lo faccio Sta puntando Ecco baciato in cazzo Ti guardo il back io Mi sussi a solo Tu mi sa che ha un colpo in canna e basta Eh lo doveva girare Ho io la sua pentana Si è sdreghiato Puoi provare a sfidare la scienza medica No è sceso, è sceso È sceso si Passi dietro È full di gente porco mondo No non c'è nessuno lì intorno Non vedo nessuno lì Dove sei tu È uscito È dietro il bunker Conferma non ha caricatore È fra il bunker e la torre di legno Ecco davanti a te proprio a sinistra È fra il bunker e la torre di legno Quindi se corro a sinistra Sta guardando Dove sta guardando? Lado esterno o lado interno? Va a sinistra a sinistra Ecco lo vedi in testa Non lo vedo Ma faccio Lo vedi? Lo sai chi fa? Ah si lo vedo Lo vedo Lo vedo ma non posso sparargli ancora Facci il giro Nooo Facci il giro più lungo Aspetta Ciccio è lì in buon posizione fa una cagata questo guarda lo dico io Vai ninja distruggilo Si è messo nel buco Sta puntando Oh merda Meno male non aveva armi No ho dito l'allarme ma non c'è il caricatore Dio di te il zombie Dio di te il zombie Quanto fa sarà il caricatore? Faccio il giro Io te l'avevo detto questo qua è l'armar Cioè di uscire da lì a sinistra come ti stavo guardando Ti muove, sta lasciando Io me ne sto andando Oh merda Oh merda Lo so lo so sto correndo Si sta puntando Sono morto L'ho colpito E' solo senza armi Devo ricaricare Ricarica Mi sa che hai bussato gi qualcosa Sì Sì Aprete una pistola occhio Vai Zombie ovunque c'è Occhio Occhio